Nulla ho perduto. E non so il colore dei tuoi occhi seppure ti incontrassi una sera. Non ho perso il mondo con te, ma sei tu che parti. E neppure la tua voce ricordo, perché un'altra mi confessa le stesse parole. E non sono tue né mie, ma di sempre e di nessuno. Nulla ho perduto con te, ma tu soltanto. E non eri tutto, davvero. E non cantare vittorie, perché alcun nemico ho avuto mai e alcuna battaglia ho combattuto. Il mio cuore soffia regolare e non perde sangue. Ma la tua ferita non sa chiudersi mai. La profonda ferita che in un abbraccio mi hai chiesto, carissima amica.